Sono passato ad odiare la vita a scoparmelo Eri allergica alle fragone Mentre cucivo un fiore della paranoia Un vuoto di memoria poi sparisci E ti ritrovo in un incubo tutto nero Stavamo chiarando Eri incazzata con me come sempre Abbiamo un sentimento che è una malattia Ci stiamo facendo male Forse non lo possiamo accettare mai Ma ci dobbiamo provare Ok ti devo lasciare Lasciami andare E io lascio andare te Grazie a tutti Grazie a tutti